C'è un filo qua troppo prevedibile Questa comitata troppo prevedibile E' già eseguta più volte Devi essere più imprevedibile Come lo sei stato con la DDT Ecco, su G Music Così, a sorpresa Eh sì Ma è interessantissimo L'azione Airbar Qui Edward Forse sta sbagliando Però strategia Sì, sta stavendo più calma Rispetto al tuo rivale Spero dovrebbe venire alle arti inferiori Dove, insomma, Sean Filii qua Qua alla schiena, soprattutto Oh, attenzione Flying close line Flying close line è difficile Guardate, Edward quando lo compisce Devastante ancora Flying close line Ma Sean Filii Sembra abbia dei problemi Alla gamba destra Ma più che altro Io conto molti problemi a braccio Non infonde il giusto La giusta potenza nel braccio Che se il giallo è sopra No Eh, sta, è, sta Ben seguito Attenzione Il buon dropkick Mamma mia ragazzi È uno Sean Filii che comunque sta dando il meglio di sé Mi manca però La giovanità La giovanità Però sì, ma anche Edward Quello non è un problema che il nostro Filii Eh, ma anche se Edward Diciamo che Si è tenuto più giù Anche diciamo lo stile Ed Edward non è uno che corre tanto, no? Quindi magari l'abbiamo sempre conosciuto così Quindi Sean Filii Prima andava da un paletto Prima andava da un po' le manovre agrombate E sì, è eccezionale però insomma lo faceva Qui Sean forse ti entra la distanza, no? Pensavo potuto intarsela su Echimusic E' eccezionale E' eccezionale ancora E' stavolta E' più lucido E' più lucido Pi' lucido Pi' lucido Pi' lucido Pi' lucido Ma fuori dal ring a prendere qualcosa E' d'altronde erano ex amici E' erano amici una volta E' fattivo per la scalare E' se dice Tu mi vuoi aggiungere al topo Prendi Prendi Attenzione però C'è qualcuno che ha aiutato Edward Guarda Chi l'ha buttato? Ancora Ma Edward Come è stupido Guarda contro birra Chi non c'era? No, penso che sia qua Ancora Non capisco Prendi un'altra cosa Adesso che Edward ha la scala Sean non l'ha visto Oh Quella l'ha visto? L'intelligenza di Edward Tomson sulla scala Buongiorno Attenzione L'ha givera Ancora Questa è tutta malissimo Mamma mia ragazzi Povero Sean Phillips Entra a farlo Oh my gosh Mi sembra stare Oh L'ha fatto rigirare Quasi Se Edward venisse schienato Sulle gambe Ah Forse il tempo Edward Ha rischiato grosso Saranno molto molto Veramente Sean Phillips Attenzione Edward non ha Ma che ti sfusi Cura mamma mia Stanno nigirendo Andrea Devevo aspettare Non si può sciampire di così No Especialmente no Pensavo che Guarda Guarda Come va Scappa Ma Tenta di scappare Data Ma ci sono dei fan lì Non potrebbe riuscire a scappare È incredibile Anche i fan di sciampire Peraltro Vediamo però Schieramento Un po' solo uso ring Quindi Ah beh Veramente Non è un maliurta Questa C'è in tanti Non è un false count anywhere Un solo un ex Ah un ex Un solo Peccato Come se non vedessi Un po' staccia di lento E qui però E qui c'è edward Edward ha preso la scala Ancora Mamma mia Sean Phillips Dove va edward? Sta parlando Se la sta prendendo con alcuni fan Sì è vero Senti con i tipi Contro Only crap Only crap Non possiamo dire Cosa c'è Sean Phillips Che fa Uh Ma quante ce n'è Ma che pelle La stampella La stampella Edward invece ancora Se la prende con i fan Questi edward Sta impazzendo Secondo me Eh sì Sean che fa Edward ha qualche Cupressa di Fioritani Eventivamente Probabilmente The Game Ha perso i poteri del gioco E guarda Cercare di non tornarsi La figlia Il figlio fa il giro lungo Per andare a prendere No forse Nella franella Non so No Ha sembrato la stampella E l'articolo E diceva Chi è di vita Ma chi è stupita Hai sentito Attenzione Eh però L'intelligenza È un trucco E infatti Questo è il primo match Dove Insomma Da tanto tempo Dove La drumblef Non ha Deciso Per il forzo Conterno per il match Mi so Dove Era un forzo Conterno per il match E questo no Però Se ne ha ancora Fili Che fa Pedigree Pedigree L'intercamera Qui si ne vanno a spasso Pedigree Oh Pedigree Poi vicino alla scala Edward però Non c'è Eh però La faccio solo Per Vedere il scato E si Attenzione È una specie Di scambetto La stia Non mi pensa La stia Eh no Edward Edward forse Lo vuole portare sul ring Da buco Questo pedigree Sì Nonostante Edward Ha subito di più Anche se No Pianzano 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 Attenzione Ha una chitarra Ha una stia Scusate Eh sì Soniamo più Anche la stia Un'altra stia Scusate Maschera Cremici Per Fili Eh Scusate Forse Vuole Sì In favore Eh No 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 O Ancora Scusate Attenzione Forse Spontola Troppe Di grini Scusate Ma Scusate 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 Questa Scusate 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 Prendendo qualcosa Non capisco se la bibbia Edole Si trova Edole Da paura Te l'ho detto Andrei Tornano sul ring Però te la pira No No Senza qualcosa Un tavolo Questi due Te l'ho detto È una battaglia Senza confini Senza Non vogliono Luitarsi Edole Il tavolo sul ring Quel tavolo Vrebbe significare La vittoria Con noi due Eh Attenzione Scusate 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 Era una serie Attenzione Oh Edward è matto Edward qui è matto Andrea vuoi confermarlo Forse è solo una Nostra legge Per fare nervosire Sionna Ma attenzione Scusate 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 Anche Sionna Non è totalmente stabile No Che video cosa vuole fare Eh bro Senza forse Un suplex No Un suplex Li E tutti a casa Sì infatti E un Blackbreaker Alla Victor Horton Blackbreaker Attenzione E altro Allora Mamma mia ragazzi Felico Peronco Non ci credo Non ci credo Un moonsault No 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 Blackbreaker No No Povero Sean Ci abbiamo sperato Ci abbiamo sperato Eccolo qua Tutti a casa Tutti a casa Guardate Guarda come si casa Marta Se non vuole fare Eh no Vuole scattare sul tavolo Eh sì Attenzione Attenzione Facecatch Ambiente Spanbuster Arrivo Guarda mia ragazzi Eh dopo la Negliere con un altro Periglino Periglino Che signora Periglino Doppiuncino Vattenzione Siamo RONDO Mato bravo Fatevi Fattemi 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 Ancora Non basta Ancora Ancora Non ci credo Non ci credo Ancora Non ci credo Tutto pronto Ancora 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 Che musica Guarda Che match Simbolica Bellissimo E dove stai va Obe No Springboard Body slam Mamma mia Che match Vattenzione Vattenzione Così Che Siamo Ci sono Pranzi Anni Per fare Queste Eh Shanno però qui sta sprendendo troppo nel C2 su C Music e bastava Edward guarda davanti è furbo La furbizia di Edward Non a caso è The Game Eh attenzione qui è poco furbo però Eh però ha visto Sean Guarda Sean Piri quanto sta stagionando Sean Piri ha perso tantissimo Sì qui è ancora Che ho prenduto il martello No una setla Eh ma ha preso anche Piri Eh ma un bruttatella che vuole fare Attenzione c'è anche il tavolo infuogato Mi fa paura Il match è sicuro Sono sicuro che finisce da sopra Eh ma non basta che la sopra L'ho ucciso lo sta uccidendo No basta che ti credi Andrea No no tezzone è nemmeno C'è Sean dove prende questa energia Da dove le prendi Stai sanguendo Edward Eh si sta sanguinando E' a trovare con la Switch Music però Forse anche con il Codebreaker No non ci credo E' finito il match Non ci credo Su un match è salito Sul tavolo di fuoco Non ci credo Su un match è salito Oh mio Dio Nooo Per poco sul tavolo di fuoco Ma che fa? Che fa? Che vuole fare? Eh ma il fuoco c'è il fuoco lì Ma se ti asso Sean Sean non ci sta capendo Sono dei penditi Fa modo Vincito si, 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 si eduardolo culardo come sempre troppo yes ho detto ma eduardolo culardo questa intelligenza attenzione, questa invece infamia ma cosa è ancora film? avermi ancora credo però era 잠깐 oh chi ti rubava il performed e qui su no? l'ho visto però Shawn Phillips che pressazioni Shawn Phillips mi manca però il tempo in vincente uh... mi manca il tempo in vincente Sparembaster Slam qua con chiudere guarda qua con chiudere guarda per dare a bere chi lo serve questo quanta... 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 birra c'è dentro infatti siamo costippati chiudere veramente è una persona che stanno buttando acqua da un bicchiere magari la buttassero sul fuoco appunto il bicchiere è contro il bicchiere di legge della fisica però vabbè attenzione Shawn qua non c'è più guarda Andrea non so... perchè la scala di iniziare lì? no... non potrei neanche pensarci a quella cosa un superplex da lì su un tavolo un po' grave uh... attenzione appena in tempo sta per prendere una bella scalata 3-2 è come se avessero paura uh... chitarrata edward sale sul ring e l'ha suonata edward sale sul ring senza il problema avversario edward svegliati edward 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 il senso sono 2 matti quello è eduarda il sd musica ecco qualcosa come la sesta quinta mi sembra altro che c'è xxd questo è il video dove le bossi minari non fanno una differenza cioè vabbè comunque soltanto un parzelletto non è il caso di d un'esercizio lo stesso la stigatura perciò finisce oh mamma mia poi c'è il coppice in testa Eh, guarda, questo sta accendo come una trota fino a che scada. Non ho visto. E' il più per i green. Per i green, per i green. E' il quarto? Sesto, se non sbaglio, per i green. No, ma sesto. Sempre sesto. Ho perso il conto, ho perso il conto. A me c'è avanti da decenni. Mi ricordo quello nuovo, Bugga, l'inizio di me.